Vi è capitato di udire in giro di un luogo che il covo dell'altra è corpiù È la corte dei miracoli dove ogni cosa è possibile e voi siete qua E uscirà, forse parlerà Mentre i morti, no! E il segreto di noi porterete con voi Abbiamo un metodo che non fallisce ed è un po' come dire, è finita per voi È dei miracoli, questa è la corte, ma il vero miracolo è uscire di qua Radunatevi gente, abbiamo due cappiucci questa sera Una biforcazione, due spie di frollo Non sono due spie qualsiasi Il suo capitano delle guardie e il suo fedele campanaro Qua la giustizia è veloce, io sono avvocato, anche giudice Faccio da me! Noi preferiamo finire al più presto perché la sentenza diverte di più L'ultima parola È quello che dicono tutti Dopo vagliato ogni prova noi Io pieterei! Non si può! Perché no? Zitto! Accidenti! È l'innocenza dei crimini Certo il peggiore che c'è Impicchiamo l'olio e via!